Ormai è una strage provocata principalmente dalla plastica che ha invaso tutti i mari e che si rischia entro vent'anni che l'intero fondo marino sarà coperto da questo indistruttibile materiale. 5 capodogli morti, questo è il numero di capodogli ritrovati in una settimana a largo delle coste siciliane. L'ultimo ritrovamento è avvenuto a largo di Favignana, il penultimo di questa drammatica lista a stromboli a 4 miglia a nord dell'isola. Anche in questo caso il cetaceo era in decomposizione, è lungo circa 6 metri. Secondo gli esperti potrebbe essere un'infezione, la causa della moria, anche se un paio di capodogli è stata trovata a plastica nello stomaco fino ad oltre 20 kg. Il primo capodoglio spiaggiato è stato individuato il 17 maggio a Cefalo, il secondo domenica a capo Calavane il Messinese, seguito da un altro trovato nella costa estera di Palermo a strombole e uno a largo di Favignana. Lo stomaco di quello di Cefalo era pieno di plastica. C'era anche nel cetaceo spiaggiato a Palermo, non in quantità che possano giustificare la morte, dice Carmelo Isgro del Museo della Fauna dell'Università di Messina che ha effettuato le necroscopie assieme a specialisti dell'Università di Padova, agli istituti zooprofilattici del capoloco siciliano e di Torino e del Museo Donnerlein. Nel corpo invece del capodoglio di capo Calavane non è stata trovata plastica, la causa va cercata altrove, forse causa infettiva o interazione con Sonal, ipotizza Isgro. Adesso al già lungo elenco si aggiunge questo di Favignana. E ieri i giovani di tutto il mondo hanno manifestato in centinaia di città chiedendo immediati interventi contro i cambiamenti climatici e per salvaguardare la natura. Si schiamo di trovare fra qualche anno solo macerie, anche perché numerose e insensibili capi di Stato, a cominciare per esempio da Donald Trump, remano contro e non intendono intervenire per far cambiare registro di coloro che inquinano.